è l'ultima occasione amore l'ultima occasione il tempio della mia malinconia era un tempio pieno di perle è l'ultima avventura poi chiuderò la mia città il manicomio è la casa di nando dove non c'è niente di niente ma pagli l'imballaggio e non c'è niente va bene anche la paglia infatti i nostri non erano retti ma paglierici comunque è pazzesco si pensa a 12 anni o dannato di tenero universi tu che bevi manciate di fango ascolta al di là delle chiome disserrato come un giglio è il canto del poeta l'ucciola che trascorre dentro il male come l'ombra di un torrente subito prendi me donna e fanno il tuo ascolto prendi me pavida e rendimi giù prendi me gambo e rendimi fiore per la carezza lieve del dipinto di apollo che genera retusa